I teatri di Napoli, dall'Enciclopedia della canzone napoletana di Ettore De Mura. Torniamo al 1969 e scopriamo qual era la situazione di allora. Teatro San Carlino. La sua prima struttura fu in legno. Fu il palcoscenico per eccellenza degli spettacoli della Maschera di Pulcinella. I primi ad interpretare questa maschera furono Francesco Barese e Domenico Antonio Di Fiore. La prima forma del teatro finì nel 1759, quando fu demolita l'enorme struttura in legno. In seguito fu ricostruito nel 1770. Re Ferdinando IV fu un grande frequentatore del teatro. All'epoca la compagnia stabile era quella di Salvatore Petito, Maschera di Pulcinella, il quale, ormai vecchio e stanco, il 14 aprile del 1852 presentò al pubblico il figlio Antonio, successore della Maschera di Pulcinella e glorioso commediografo. Antonio Petito fu protagonista del Teatro San Carlino fino alla sua morte, avvenuta il 24 marzo del 1876. Nel 1880 il teatro passò alla direzione e alla proprietà di Edoardo Scarpetta ed il teatro vide numerosi spettacoli di successo con protagonista il personaggio di Felice Ciosciamonca. Da lì a poco però la vita del teatro fu interrotta con la demolizione il 6 maggio del 1884 in occasione del risanamento di Napoli. Dopo il 1969 alcuni di questi teatri hanno cambiato forma, nome, gestione. Sono attivi ancora oggi o nel peggiore dei casi non esistono più. Ma tutti sono stati palcoscenico per molti artisti che hanno creato quel grande bagaglio di cultura nato a Napoli. Non vi scordate